aiutatemi aiuto oh che cazzo te strilli via qua attacca da sta cosa che ti dico su io grazie grazie che culo che ho avuto ma sai che bei pantaloni che c'ha che so i gizi di Pinomaiuli si si e allora regalami ti dico su che sangue regalami no i gizi di Pinomaiuli no li ho comprati ieri allora continua a fare imitazione dello squalo bello aiuto gizi di Pinomaiuli